Elisabetta che gioca a pallavolo, che ci spiega brevemente cosa è successo ieri l'altro. Praticamente ho avuto un sovraccarico col bilanciere e mi ha, diciamo, contratto tutta la parte dorsale. Perché facevi rinforzo muscolare in palestra, vero? Sì, Ok. erano i massimali. Adesso ti dà fastidio la parte lombare. Sì. Per piegarti in avanti. Tutti i movimenti. Ok, qui dà fastidio qua dietro. Sì. Ok. Ti metti pancia sotto con la testa qua. Qui fa male, vero? Sì. Ok. Andiamo a sbloccare subito, vieni sul fianco, verso di me. Solleva piano, bravissimo così. Morbida, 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 Rilassata. Bravissimo. Una manina e una manina. Morbida, morbida, morbida. Bravissimo. Andiamo sull'altro fianco. Rilassata, morbida, ok. Bravissimo. Faccio sopra. Una manina, tieniti forte qua. Adesso andiamo a vedere anche la zona toracica che di solito è molto contratta. Vieni sopra la mia mano. Fai un bel respirone. Butta fuori. Bravissimo. Tutto bene? Sei ancora viva? Sì. Faccio sotto. Lascia il pendolone fuori. Respirone. Bravissimo. Morbida. Bravissimo. Rilassatissimo adesso, morbida, morbida. Vieni un po' vicino. Morbida. Rilassa. Bravissimo. Gira di là. Morbida, rilassata. Morbida, morbida, morbida. Bravissimo. Pronti.